A chi qui ti ha lodato, la grazia tu hai donato. Non nell'oblio totale né nella novità, su nuvole di gloria giungiamo nell'alpilato. Da te, che sei la nostra casa. Benché nulla può sembrarci più bello dello splendore dell'erba, dello sbocciare dei fiori non ci rattristeremo, ma piuttosto troveremo forza in ciò che ci resta alle spalle. Nell'armonia primitiva che è sempre esistita e sempre esisterà. Nella consolazione che scatorisce dall'umana sofferenza. Nella nostra fede che ignora la morte. Grazie al cuore umano per mezzo del quale viviamo, grazie alla sua tenerezza, alle sue gioie, alle sue paure. In me, il più piccolo fiore che si schiude, riesce a far nascere pensieri che spesso giacciono troppo in fondo per emergere. Grazie.